Signore e signori, benvenuti di nuovo nella vostra destinazione preferita per un pettegolezzo raffinato e raccontato con cuore. Benvenuti su Segreti Turchi. In un mondo che alza il volume fino a coprire ogni sussurro, noi ci avviciniamo proprio a quei sussurri, alle pieghe silenziose dove la verità ama nascondersi. L'industria dello spettacolo vive di clamore, di scosse improvvise e di titoli a caratteri cubitali. Ma certe storie si rivelano solo quando la luce si abbassa e resta il respiro di due persone. Oggi volgiamo lo sguardo verso una coppia che ha trasformato la discrezione in un'arte. Due stelle il cui magnetismo è tale che una semplice sera fuori casa si trasforma in un evento nazionale. Parliamo, naturalmente, dell'enigmatico e amatissimo duo formato da Bara Arduc ed Elçin Sangu. Da mesi la fabbrica delle voci lavora senza sosta, alimentata da silenzi lunghi e agende implacabili. Si è bisbigliato di distanza, di impegni che si mordono la coda, di una frattura invisibile. Eppure, ieri notte, sotto il neon di una grande insegna cinematografica, hanno composto un racconto muto che ha zittito ogni dubbio. Prima di entrare nel dettaglio di ogni gesto e di ogni sguardo, un invito. Se amate il nostro modo di leggere tra le righe, iscrivetevi al canale, mettete un like, e se volete sostenere il nostro lavoro indipendente, premete il tasto abbonati per entrare nel cuore della famiglia di Segreti Turchi. È grazie a voi se possiamo continuare a inseguire le storie quando le luci sembrano essersi spente. Il copione moderno della celebrità è spesso scritto da altri, manager, uffici stampa, strategie perfette al millimetro. Ma la vera tenerezza, quella che conta, ama i momenti senza copione. Bara Arduc ed Elçin Sangu, da sempre protettivi della loro intimità, sono stati avvistati nel luogo meno intuitivo per chi vuole nascondersi, un cinema affollato, in pieno centro commerciale, tra famiglie col popcorn e gruppi di amici in cerca di una serata qualsiasi. Per due protagonisti che negli ultimi tempi erano apparsi più in controluce che sotto i riflettori, è stato un gesto quasi audace. La normalità come dichiarazione di intenti. Non c'era una squadra a fendere la folla, nessuna porta sul retro, nessun passaggio segreto. Sono entrati dall'ingresso principale come una coppia qualunque in cerca di tregua, mano nella mano, le dita intrecciate con quella naturalezza che non si finge. L'estetica della serata era un inno alla semplicità, niente abiti da copertina, nessuna posa studiata. Solo comodità, dolcezza sobria, un'eleganza che nasce dalla serenità di chi non deve dimostrare niente a nessuno. Il centro commerciale, abituato al brusio costante, ha trattenuto il respiro. C'è chi giura di aver percepito un'onda, un sibilo che dal varco d'ingresso ha attraversato la hall come un brivido. Testimoni raccontano di colloqui troncati a metà frase, di occhi che cercano conferme, di sorrisi increduli. Sono davvero loro? È stata la domanda sospesa, detta e non detta, che ha collegato estranei in un attimo. Loro, intanto, restavano di un'armonia quasi ipnotica. Nessuna fretta al botteghino, nessuno sguardo ansioso alla caccia di obiettivi. Al contrario, un passo lento e costante, un ritmo che sapeva di pace. Allo stupore hanno risposto con sorrisi morbidi, complici. Era come se intorno si agitasse il mare, e loro camminassero su una passerella invisibile, ben saldo l'uno accanto all'altra. La scelta del film non è passata inosservata, una storia romantica. Un genere che tanti fan hanno cucito sulla loro pelle pubblica, sognando di riconoscere sullo schermo riflessi della loro realtà. Quando le luci si sono abbassate e la sala ha inghiottito i bisbigli, la loro presenza ha provocato un fremito breve, poi il buio li ha resi, di nuovo, persone qualunque. Chi ha visto racconta che durante la proiezione erano la definizione di armonia. Nessun disturbo, solo il fluire condiviso di un racconto altrui, come se ogni scena fosse un terreno neutro su cui camminare insieme. Ma è al ritorno della luce che è fiorito il momento che nessuna lente può catturare del tutto. I titoli scorrono, la sala torna a respirare, e Bar si volta verso Elçin con quel sorriso che arriccia agli angoli degli occhi, un sorriso che parla di confidenza. Poche parole, sussurrate nell'intimità che esiste anche in mezzo a 100 sconosciuti. Una battuta sul finale,
un commento su un dialogo, una nota condivisa sulla colonna sonora. È in questi frammenti, minuscoli e vivi, che la loro storia racconta se stessa. Non attraverso proclami pubblici, non tramite gesti che chiedono testimoni, ma nella semplicità di un pensiero in due. Se l'entrata è stata una sorpresa, l'uscita è stata un messaggio. Nel frattempo, i fotografi erano arrivati. All'esterno, i flash pronti a fare giorno, i microfoni sporgenti come frecce. Le domande sono volate veloci, la rottura è vera. Come va la relazione? Un nuovo progetto insieme? Niente risposte. Nessuna smentita, nessuna conferma, nessun titolo facile. Hanno donato qualcosa di più elegante, un sorriso. Sulle labbra di Elchin, quel sorriso era quieto, limpido, quasi a dire, sappiamo chi siamo, non abbiamo niente da spiegare. Accanto a lei, Bar, con la sua cortesia naturale, ha incarnato un equilibrio raro. Presenza forte, protezione senza invadenza, una postura che dice ci sono senza alzare muri. Poi, il dettaglio che ha incendiato i salotti del gossip. Arrivati all'auto, Bar si è mosso con naturalezza per aprire la portiera a Elchin. Un gesto che molti dimenticano, un'attenzione antica che, quando è autentica, colpisce dritto al cuore. Non è la portiera in sé, è l'idea che nel loro linguaggio ci sia ancora spazio per la cura, per la delicatezza, per l'ascolto. La risposta di lei è stata un lampo caldo, un sorriso riconoscente mentre prendeva posto. 2 secondi, eppure basterebbero da soli a scrivere pagine. E ora, la domanda è per voi, anima di segreti turchi, che cosa racconta, secondo voi, questa scelta di tacere? Nella stagione dell'ipercondivisione, rifiutare il commento è arroganza o classe pura? Ditecelo nei commenti, vogliamo leggere ogni vostra teoria. E ricordate: se apprezzate queste analisi intense e curate, l'abbonamento è il modo migliore per sostenerci. La vostra fiducia è il nostro carburante. Che cosa sia accaduto dopo, con le portiere richiuse e l'eco dei flash già lontana, rimane nel territorio del non detto. Fonti vicine alla coppia sussurrano di un tragitto tranquillo, senza autopsie della scena appena lasciata. Nessuna frenesia, nessuna ansia di controllare cosa avrebbero scritto. Sono ripartiti come 2 persone che hanno appena finito una serata normale, con quella serenità che non ha bisogno di cancellare niente. E questa quiete, più di 1000 frasi, suggerisce che qualcosa è cambiato, o forse è cresciuto, una maturità che protegge l'essenziale. Per mesi si è scritto che i calendari hanno alzato muri, set intensi, progetti all'estero, chilometri trasformati in pretesti. Si è detto che i vortici del lavoro avessero scavato fessure. Ma ciò che è accaduto in quel cinema ha smontato, con dolcezza e fermezza, un intero castello di supposizioni. Sui social le immagini hanno viaggiato alla velocità della luce, e in pochi minuti l'argomento era dappertutto. I commenti si dividevano, ma la passione era la stessa, basta guardare le foto, scriveva qualcuno, sono così semplici, così veri, diceva un altro. Hanno visto il film fregandosene del resto, la loro sintonia non è cambiata. E più scorrevano le reazioni, più prendeva forma un'idea, la loro normalità non è una distrazione, è una scelta. Chi li conosce lo ripete, dopo giornate interminabili, non cercano l'effimero dei party esclusivi, non inseguono la validazione dei privé. Cercano ciò che è quotidiano, terreno. Una sala buia, una manciata di popcorn, una mano da stringere quando la scena si fa intensa. È un paradosso solo in apparenza, è proprio questa fame di vita normale che rende straordinaria la loro storia. Non recitano l'amore davanti a noi, lo vivono quando non li guardiamo. Allora, questa uscita segna un nuovo capitolo? Tutto indica di sì. Non un capitolo fatto di interviste programmate, non un tappeto rosso esibito per smentire. È un capitolo di equilibrio. Hanno trovato il punto d'incontro tra ciò che appartiene al pubblico e ciò che resta nella cassaforte del cuore. Non devono a nessuno un calendario, non devono al mondo la roadmap dei loro sentimenti. Apparire insieme, sereni, senza una sillaba in più,
È stato un atto di regia perfetta. Si sono ripresi la narrazione, ricordandoci che l'amore non è la frase pronunciata davanti alla telecamera, ma la mano che non lasci quando i flash si spengono. Ripensando a quella serata, il messaggio arriva nitido, in un universo saturo di rumore, la dichiarazione più potente e spesso silenziosa. Una notte al cinema, una passeggiata nel corridoio affollato, una portiera aperta con rispetto, qualche sorriso rubato, sono gli indizi di un sentimento vivo. Non hanno smentito gridando, hanno vissuto smentendo. La loro sinfonia muta continua a suonare, e oggi sembra persino più dolce. Grazie per aver seguito questo speciale di Segreti Turchi. Speriamo di avervi offerto una prospettiva nuova sul potere della privacy e sulla poesia dei dettagli. Se il video vi è piaciuto, non dimenticate di iscrivervi, mettere like e condividerlo con gli altri fan. E ricordate, il tasto abbonati è lì per chi desidera entrare nella nostra cerchia e sostenere un racconto curato, rispettoso e appassionato. Fino alla prossima volta, ascoltate i sussurri, a volte, il silenzio fa più rumore di qualunque megafono. E mentre le immagini di quella sera continuano a circolare, rimane una certezza che nessun titolo può rovesciare. Bararduk ed Elçin Sangu, tra il brusio delle voci e la luce intermittente dei flash, hanno scelto la strada più semplice e più difficile insieme, quella della coerenza. Hanno messo davanti a tutto la loro misura, i loro tempi, la loro verità. E se davvero c'è una lezione in questa storia, è che i grandi amori non sempre amano le platee. Preferiscono le poltrone di velluto in sala, il profumo del mais appena scoppiato, l'istante in cui gli occhi si cercano quando lo schermo si fa bianco. Preferiscono la certezza di un gesto gentile, più eloquente di 1000 conferenze stampa. Preferiscono la luce soffusa delle uscite di sicurezza, dove non serve parlare per farsi capire. Così, mentre la città di Istanbul inghiotte ancora una notte e restituisce un'altra albeggiante, c'è l'impressione diffusa che nulla debba essere spiegato, e che proprio per questo tutto sia chiarissimo. È il paradosso di chi non deve convincere nessuno, si limita a vivere, e vivendo racconta. Per qualcuno sarà poco, per altri sarà perfetto. Per noi, che amiamo i dettagli e crediamo che l'amore sia una lingua antica fatta di piccoli segni, è esattamente quello che serve. E se un giorno vorranno parlare, sapremo ascoltarli, ma fino ad allora, ci basta quel passo lento, quella mano intrecciata, quella porta che si apre al momento giusto. Ci basta sapere che, là dove finisce il clamore, comincia la verità.